Musica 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 Vieni Mario! Recupera Mario! Qui c'è? Testareggi? Va bene, va bene, va bene! Vamo dietro! Questa è bella palla! Va bene pure se tiri! Prova, prova! Bravi! Bravo, bravo, bravo! Non c'è dietro, non c'è dietro! Vieni Mario! Gira, gira! Gira sta palla! Sali, sali! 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 Sì, fai! Una, due! Va bene! Di là, di là! Mamma mia! Buona! Sì! Sì! Allarca tu, va bene! Va bene! Sali, sei solo! Sì, sei solo! Ecco Fabio! Eccomi! Ecco Fabio! Ecco Fabio! Bene! Allora! Ti scaldati, un momento! Non l'hai capito! Sì! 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 Bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Sì! Bravo! Sì! Vieni! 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 Tiraci! Senza vanno, arriva via! Sì! Non molliamo eh! Oh! I gnafate e chiamate! Ce l'abbiamo eh! Sali, stai con questo pallone! Va bene! Va bene! Continua, continua! Sali con questo pallone adesso! Gira tutto a questa parte! Gira tutto a questa parte! Bravo! Va bene! Va bene! Buono... Lucio! Aspetta! Bravo Lucio! Buono! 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 Eccola! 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 Vieni! Guarda a destra! Giro in là! Giro in là! Ok! Vieni! Vieni! Caraca! Bravo! Uno! Vieni, vai, Patrini! Adesso ti ricura, vai! Patrini! Va bene, va bene, Lucio! Buona, buona! Luca, da te! Occhialu! Eh! Chi? Bossa, tu! Va bene, va bene, vieni, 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 Luca, continua, continuate a battere! Oh, stai, va bene pure, centrale! Allarca, Del! Ehi! Chiama, Lucio! Chiama! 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 Ehi! Ehi! Un minuto fa! Ehi! Sei bene! E' stato, fratto! Au! Au! Va bene, va bene, va bene! Vai, fraccio! C'è! C'è! Au! Tieni, tieni! Bravo, bravo! Va bene, va bene! Va bene, va bene! Eh! Patrini! Viciò, non mi scendiamo dietro! Tutta! Tutta! Via! Attaccalo! quando si attaccavo torna torna lei lo mi ha lasciato da solo la mano a franco dietro metti in mezzo bene tranquillo bravo